Abbiamo tutta la notte per fare quello che io voglio. Ma io non so dirti altro che tremo e ciò offusca la mia coscienza. So bene che se la gente del mondo dietro le mura della nostra casa potesse vedere, ma la gente del mondo non vedrà. Io ho bisogno di essere sola. C'è forse qualcuno che fa compagnia a chi è impiccato o inchiodato in croce? Il mondo della vittima e il mondo del carnefice sono mondi separati, di solitudine. Quante volte mi hai raccontato quando è cominciato tutto ciò? Raccontalo. Ancora una volta, serva! Lo so, il piacere di essere umiliati non affondo, soprattutto quando ci si considera innocenti. Voglio dirtelo per la millesima volta! In quel poggiolo veniva un figlio di vicini poveri, povera la vita del suo corpicino col nome di Mirko. Io soffoco dalla voglia di perdermi e giocare a farla veramente finita. La lingua del corpo è una lingua che non distingue la morte dalla vita. E infatti, soffocato da tutta la vita che c'è nel mio corpo, io sono preso dalla decisione di dar morte per morire. Credevi che giocassi? No! Tutto quello che ho detto lo farò! E questo non è un gioco! Io voglio veramente morire. Io voglio veramente ucciderti. Non mi risveglierò da questo sogno. Sarà veramente la fine di tutto. Quando il mondo aprirà gli occhi, vedrà veramente un nuovo assassino. La mia carne vuole veramente la morte. Che è quasi mattina, ho quel suo sogno di luce. La luce del sole, ancora così lontano, che si stampa con quella della luna alle finestre, mi fa venire una terribile voglia di riedificare quel Ma mondo. la voglia di violarlo e di violarci tornerà Non voglio saperlo. con queste ferite decise insieme. Noi abbiamo cullato l'idea della morte per dimenticarla, colpendoti con le mani, con la cinta dei calzoni, sputandoti addosso, mordendoti, torcendoti le braccia, facendoti entrare nella carne oggetti ben più grossi di un membro e ben più di esso capaci di aprirti e di violentarti, appendendoti come nei sogni. Al letto, al soffitto, facendoti prendere da bande di giovani pronti e senza pensieri, e lasciandoti nel puzzo della loro urina, facendo tutto questo, io rappresento la mia voglia di morire. Don't you cry.
Sai cosa vuol dire vivere un sogno? Ciò che tu non sei, sei. E ogni notte lo frequenti. Perché è fatta di carne che si corrompe, e tanto più quanto è fatto di carne. Di seno, di ventre, di coscio, di sesso, se ne va, è l'unica cosa che va perduta per sempre, tutto il resto pazienza, ma nella carne c'è la sola cosa sicura che se ne va. Conta solo il profondo silenzio con cui si tocca tremando un grembo. Questo terribile alito d'aria. C'è un fiume che scorre in una pianura qui vicino. La primavera rende la sua acqua torbida e quasi gialla. Andrò sulle rive di quel fiume, ma non sarò sola. Perché? Prima ancora qui, dentro questa casa, nel silenzio dei primi sonni, avrò guadagnato la stanza dei bambini. Essi saranno dunque con me a farmi compagnia, ma non saranno due compagni vivi però, ma due compagni morti. Infatti, prima di guadagnare la loro cameretta, andrò a prendere un coltello nella cucina, si dirà, è morta per un alito d'aria. Questa è casa tua. Ti piace? Carina. Togliti il cappotto. Sei sicuro che non verrà nessuno? Questa è casa mia. Spogliati adesso. Ah, vuoi vedermi che mi spoglio? Sì! Lo sai che mi fai ridere? Così va bene. Ma non ti vergogni guardarmi negli occhi? No, perché? Perché sei nuda come la bestia in un prato. L'uomo che sta per fare l'amore, io, come davanti a un monumento di carne piena di sangue fresco, tu. Devi sapere che tutto questo ritorna e si ripete. Ogni nuova erezione lo pretende. Ah. Ogni dio che è scomparso poi è tornato. Ah. Ah, aiuto! Ah, lasciami andare! Oh, aiuto! Questa balzo subito! Mamma! Oh, non ti farò del male! Oh, non ti farò male! Forse. No, forse mi basterà. Mi basterà la tua paura! Vera! Vera! Che ti passa su un muso a folate, mascherata dalla vergogna. È un'estasi in cui scompare il mondo e comincia a riapparire Dio. In sanatorio sei stata! Come si vanno i poveri, cagna, povera cagna, venuta col tuo vestitino da puttana a commuovermi, con i tuoi polmoncini bucati. Sei povera e il mondo ti bastona, io faccio come la vita. Sì, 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 sì.
Quando sarai lì per terra, pestata come un vitello, forse mi sbottonerò. La sola cosa che amo, la carne tanto masticata e mai ingoiata di mia madre. Primo, la caducità e quindi la rassegnazione. Secondo, l'onnipresenza del potere e quindi l'ipocrisia. Eppure non faccio tutto questo per avere perduto il senso della storia, ma per averlo ritrovato e giudicato. Ecco. Il bonzo è pronto. Dentro una delle tante case di questo quartiere, per lutto o per nevrosi o per noia del pomeriggio festivo. C'è stato finalmente un uomo che ha fatto buon uso della morte. Ah.